nelle schiere di morti che si sommano, che affollano questo presente alieno, nel nulla promesso, nell'essenza dei limoni di Montale, nel tuo taglio che tanto mi piace leccare. Il domani non fa paura a chi possiede il solo presente. I cadaveri non dormono, non sognano. Nelle taniche di vino Bordeaux a 1,50 il litro, nelle pietre di eroina che faccio scivolare sulla carta stagnola, nel sangue d'inchiostro dei tatuaggi indelebili. Dimenticare è un esercizio inutile, un elettroshock per bruciare le occhiaie, per diluire il giallo ocra dei fanali visivi, negli schizzi d'orgasmo sparati sulle schiene desolate, nelle pulsioni insane che tento di reprimere, nei viaggi interstellari nella tua bocca e nelle tue mani. Il mucchio di cenere delle sigarette quantifica la voracità delle ossessioni, e i libri sugli scaffali sono serrature per verità riflesse. Tutto questo mi ha condotto a scrivere quest'ultimo canzoniere della solitudine, post-celaniano ant-mortem, chiodo caustico conficcato nello sterno. La malattia e il suicidio di mio padre, gli anni trascorsi buttato in strada, la routine dello spacciare, 2 mesi di galera e 2 anni e mezzo di domiciliari, gli amici, i loro sorrisi, i pomeriggi, fra cilum e noia, fra birre economiche, LSD, acidi, fumate di cocaina, funghi, allucinogeni, chetamina, gocce di valium, metadone e mangiare di oppio. Con la mano della morte posata sempre sulla spalla, il suo sguardo puntato sulla schiena, il suo sapore fra i denti e nell'aria, nelle celle detentive per 3 persone, compagni di sventura ma uomini, braccati e disperati ma uomini, nelle smorfie degli sbirri e nella loro gioia demente, quando mi trovano 60 grammi nelle mutande, nell'ansia logorroica che non passa, negli errori sempre gli stessi che faccio con consapevolezza, nelle notti trascorse svenuto chissà dove, nei volti di donna che non ricordo e che non voglio ricordare, nella bellezza dei quadri, delle statue e dell'arte tutta, nella totale mancanza di critica in questa città di ruffiani, in questo sud maledetto. Leggono ancora le poesie, accompagnati da quei cazzo di flauti traversi, che in quest'orgia scrivono tutti, si masturbano tutti, senza mai sfiorarla, la poesia, nemmeno una volta. Tutto finirà sempre nei tuoi baci e nei nostri abbracci che mi caricano, che mi svuotano. Un non vivo che cammina, un non vivo che scrive, un non morto che ama, un insepolto.